Basta un attimo, tra un respiro e l'altro, perché il mondo ci caschi addosso, un secondo prima siamo sulla cima e l'attimo dopo. Sei un buono a nulla, e io sono un illuso. Mi fai paura. Vuoi che faccia sparire mia moglie? Svegliamolo. Non l'usingarmi. Cosimo non ha futuro. Non sarà mai nessuno. Cosimo, non mentirmi. Don Antonio, il figlio indegittimo. Se pensi... Bianca, diciamo che ha tutte le cose a posto. Gli uomini adorano essere manipolati. In che senso? Stra-incita. Voglio che Michelangelo riposi sotto il campanile di Giotto, fosse l'ultima cosa che faccio. Non siamo tutti uguali. Bu! Suona! Ma state parlando del grande Cosimo I? Cosimo. Cosimo, il primo Gran Duca! Grazie.